Pace, shalom de Jesus Cristo, che Dio vi benedica, ti aiuta a capire la Bibbia. Oggi leggiamo Atti degli Apostoli 18. Io sono in piazza e c'è dei ragazzi che giocano e aspetto che non disturbi, ma cominciamo a leggere Atti capitolo 18, la prima parte. Io chiedo a voi che dovete leggere, io chiedo a voi che dovete leggere il libro degli Apostoli. Leggi il libro degli Apostoli a casa. Leggete il libro degli Apostoli a casa. Leggete sulla Chiesa, sul gruppo, dove sei. Leggete Atti degli Apostoli. Leggete il Vangelo di Luca, perché ognuno vuole insegnare una dottrina nuova. E se tu non conosci il Vangelo di Gesù, se non conosci la storia della Chiesa, allora sarai inganato. Vieni con noi, Gesù. Gloria a Dio, gloria a Dio, gloria a Dio. Che Dio ti benedici e anche a me. Leggiamo. Dopo questi fatti Paolo lasciò Atene e si recò a Corinto. Paolo stava nella Grecia. Nella Grecia. Paolo predicava in tutte quelle città intorno. Paolo andava in tutte quelle città della Grecia. E poi lasciò Atene e si recò a Corinto, perché anche Corinto era una città della Grecia. Amen, amen, amen. Glória a Dio. Glória a Dio, glória a Dio. Qui trovò un giudeo chiamato Aquila, oriundo del Ponto, arrivato poco prima dall'Italia. Dall'Italia noi conosciamo questo nome oggi, quella epoca Roma. È arrivato di Roma, perché Italia non era così chiamata da 2000 anni fa, non era così chiamata Italia. Alleluia. Dio sia benedetto. Dio sia benedetto. Ha avuto un problema, i ragazzi sono andati via. Leggiamo, vieni con noi Gesù, invia i tuoi angeli che sia con noi a capire, a guardare a noi, a me. Lodiamo il Signore è meraviglioso. Fa l'opera di Dio, che Dio fa il resto. Qui trovò un giudeo chiamato Aquila, oriundo del Ponto, arrivato poco prima dall'Italia, che in verità è di Roma, ok? Da 2000 anni fa non si parlava Italia, si parlava Roma. Con la moglie Priscilla. In seguito all'ordine di Claudio, che allontanava da Roma, ora ha parlato da Roma, tutti i giudei, Paolo si recò da loro. Amen. Amen, amen. Ci sono arrivati più due ragazzi lì, ma non gioca. Non gioca in spalla in questo momento. Palla
Spalla no. La palla. Ah, mio Dio. Andiamo avanti. Qui trovò un giudeo, già ho letto questo, e seguite l'ordine di Claudio che allontanava da Roma tutti i giudei, Paolo si recò da loro. Ok? Ha parlato Italia, ma noi sappiamo che è tutto di Roma, perché in quell'epoca a Roma avevamo una persecuzione agli ebrei con Claudio, quell'imperatore Claudio, che ha detto che doveva allontanare da Roma tutti i giudei. Paolo si recò da loro. È arrivato lì, Aquila e la sua moglie Priscilla. Paolo è andato da loro. E poiché erano del medesimo mestiere, si stabilì nella loro casa e lavorava. Erano infatti di mestiere fabbricatori di tende. Quella coppia, Aquila e Priscilla, che è arrivato da Roma, andato a Corinto, ha trovato Paolo e loro erano fabbricanti di tende. Ogni sabato poi discuteva nella sinagoga e cercava di persuadere giudei e greci. Paolo predicava Gesù Cristo crocifisso, morte per noi, risuscitato al terzo giorno. Si predica quello che è morto, che è risuscitato, anche chi è morto e che è risuscitato. Cura di queste persone che parla della risurrezione, ma non si parla della morte. Perché? Perché hanno paura della morte. Ci sono delle persone che hanno paura della morte, non si parla della morte di Gesù, parla della risurrezione, ma non si parla della morte. Hai visto? Io ho visto abbastanza in questa Pasqua, ok? La Bibbia dice che quelli che dare la vita per Gesù sarà salvato. E Gesù ha scritto nel Vangelo, leggi Vangelo Luca 9. Ma oggi queste chiese predicano che non ha bisogno di fare niente. No, non ha bisogno di fare niente. Ma Gesù ha detto che doveva dar la vita per lui. E come non si fa niente? Come dare la vita a Gesù senza fare niente? Come spiegare? Ci sono molti che predicano il Vangelo di un modo che gli piace. Ma andiamo avanti. Ma ogni sabato Paolo andava in chiesa, non era per predicare la legge di Mosè. Paolo andava in chiesa per parlare di Gesù, per persuadere giudei greci, per convertire. Penso che la meglio parola è convertire giudei greci. Paolo andava lì. Quando giunsero dalla Macedonia Sila e Timoteo, Paolo si dedicò tutta alla predicazione, affermando davanti ai giudei che Gesù era il Cristo, il Messia, il Figlio di Dio. Gesù Cristo, l'unico Messia di Israele. E lui non viene più come è venuto prima. Gesù viene diverso. Prima Gesù è entrato a Gerusalemme nell'asino. Ora Gesù viene nelle nuvole
com tromba, suono di tromba, con tutti gli angeli e nel cavallo bianco, perché ora Gesù viene pronto alla guerra. Sai? Hai visto questo? La Bibbia dice: Gesù viene sulle nuveni con cavallo bianco, tutti angeli insieme con suono di tromba. Perché? Perché il cavallo bianco, entrare in una città in cavallo è pronto per la guerra. Entrare nell'asino è pace. Entrare con un cavallo, tutti quegli angeli insieme, è pronto per la guerra. Alleluia, glória a Dio. Ma Paulo qui predicava Gesù que era morto, ressuscitado, ok? Pregava Gesù que era morto e ressuscitado per noi. Gesù que é il Messia, l'unico Mashiach di Israele. Andiamo avanti. Ma poiché essi lì operavano e bestemmiavano, scuotendo-si le vesti, disse: il vostro sangue ricada sul vostro capo. Io sono innocente. Da ora in poi io andrò dai pagani. Fino ad oggi ci sono molte persone che odiano Gesù Cristo, ma Gesù ha detto: rimaneranno deserto. Vengo quando diz dire benvenuto Baruch Hashem, quelli che viene nel nome Hashem Adonai. Hai capito questo? Gesù ha detto che ritorna quando il popolo di Gerusalemme parlerà a lui: benvenuto Baruch Hashem Atah Adonai. Per il nome di Jesus, Gesù, Yeshua. Ah, perché ora dobbiamo parlare ebraico. Ah, ok. Sì, quando il popolo di Gerusalemme dire Baruch Hashem Yeshua. Ora Gesù ritorna per Gerusalemme. Alleluia. Alleluia. É per conta di quel popolo che opponeva e bestemmiavano quando si parlava del nome di Gesù. Paulo ha detto: io sono innocente da ora in poi, io andrò dai pagani. E amen, glória a Dio, perché ora siamo salvati per fede in Gesù, perché se quel popolo prima non voleva Gesù Cristo, noi vogliamo, io voglio. E tu vuoi? E tu anche vuoi Gesù Cristo? Io voglio Gesù. Gesù è meraviglioso. Gesù è il nostro amato. Che tutte le nazioni prosterano davanti a Gesù Cristo, inginocchieranno davanti a Gesù Cristo. Tutte le nazioni debbano inginocchiare davanti a Gesù Cristo. Non sono i presidenti che sono re dei cristiani. Il re dei cristiani è Gesù Cristo. Non sono i politici. Amen. Andiamo a leggere. E andandosene di là entrou nella casa di un tale chiamato
Tício Giusto, che onorava Dio, la cui abitazione era accanto alla sinagoga. Paulo è uscito di quella parte che non voleva udire la parola di Gesù. E poi Paulo è andato da un'altra parte, è arrivato alla casa di Tício Giusto, che onorava Dio, la cui abitazione era accanto alla sinagoga. Aveva una sinagoga vicino lì dove Tício abitava, ma Tício è aperto la porta per Paulo. Crispo, capo della sinagoga, credette nel Signore insieme a tutta la sua famiglia e anche molti dei corinzi. Udendo Paulo, credevano e si facevano battezzare. In quell'epoca era diverso. In quell'epoca bastava credere in Gesù, erano battezzati, non guardava neanche l'età, era battezzato, la casa, tutta la casa, la famiglia era battezzata. Insieme tutta la sua famiglia, è tutta la famiglia, sia bambino, sia adulti. Oggi che le chiese hanno delle regole, ma quell'epoca, quando qualcuno diceva io voglio Gesù, eu vorrei Gesù, non lo so, era molto serio, era di verità, erano battezzati, perché era una verità, non era ingannevole. Oggi molte persone frequenti le chiese, ma per altri è obiettivo, come si dice da voi? Non lo so, portoghese obiettivo. Ok? Per molte persone frequentano chiesa per stare bene, per udire un lode, perché lì ho trovato un pochino di pace. Ma e a casa tua, come sei con Gesù? E quando sei arrabbiato, come sei con Gesù? E come sei con problema, come sei con Gesù? E quando stai al lavoro? E quando stai com il fidanzato, ou la ragazza, ou a casa tua com la famiglia, como sei com Gesù? In chiesa è facile stare in chiesa, ascoltare un lode, perché lì tutto è buono, ma e a casa tua? E la vita tua? Como sei com Gesù? Como io devo essere? Io ringrazio a Dio per aver tempo di stare con Gesù, ringrazio a Dio. È stesso quando sono con le persone, dobbiamo parlare di Gesù. Amen? Amen? Non frequenti una chiesa appena perché tu si senti bene, perché lì c'è la pace, ma deve avere la pace nella tua casa. In chiesa è facile avere pace, difficile avere nella tua casa, nella tua famiglia problematica. Nostra famiglia ha dei problemi, abbiamo dei problemi in famiglia, ma è lì che dobbiamo avere Gesù vicino. In chiesa è facile essere credente, in casa nostra che è difficile. Amen? Crispo, capo della chiesa. Lì, capo significa rabbino, quello rabbino della sinagoga, anche ha creduto in Gesù Cristo.
E uma notte in visione il Signore disse a Paolo: non aver paura, ma continua a parlare e non tacere. Perché c'era dei nemici di Paolo, c'era di quelli gli ebrei lì che odiavano il nome di Gesù, c'era anche dei greci pagani, idolatri, che non voleva che Paulo predicasse Gesù Cristo, ma Dio appare, Gesù appare a Paulo e ha detto: continua a pregare, continua a parlare e non tacere, continua a parlare di Gesù e non tacere. In chiesa è facile parlare, nella tua famiglia dà la tua testimonianza di vita. Vieni con noi, Gesù, vieni con noi. In chiesa è facile andare nel culto, lodare, questo è facile. Ah, dobbiamo stare in chiesa, dobbiamo... Sì, lì è facile. Difficile è a casa tua, è a casa mia. Lì che è difficile mostrare Gesù. Tutti che hanno famiglia sa com'è. Tutti sanno com'è difficile la testimonianza in famiglia. Non sia orgoglioso perché vai in chiesa ogni domenica ou anche la settimana. Non sia orgoglioso. Questo è facile. Difficile è quando affronta dei problemi in famiglia. Andiamo avanti. Perché io sono con te, Gesù ha parlato a Paolo. Io sono con te. Non fermare. Perché io sono con te e nessuno cercherà di farti del male. Perché io ho un popolo numeroso in questa città. Lì in Corinto aveva un numeroso popolo. Paolo ha scritto 2 lettere, poi dopo Paolo ha scritto 2 lettere alla chiesa di Corinto, perché Dio ha parlato. Io ho un popolo grande qui, Paolo. Corinto era una città di pagani, ma Dio aveva un gran popolo lì. Così Paolo si fermò 1 anno e mezzo ensinando, falou la parola di Dio. 1 anno e mezzo. Difficilmente Paolo rimaneva tanto tempo in una chiesa, ma è rimasto 1 anno e mezzo a Corinto, predicando la parola di Gesù Cristo, ensinando, falou la parola di Dio. Mentre era proconsole della Caia, Galione e Giudei insossero in massa contra Paulo e lo condussero al tribunale. Guarda che Gesù ha detto: non aver paura, Paolo. Io ho un popolo in questa città. Non aver paura. Perché Gesù ha detto non aver paura? Perché dopo è venuto proconsole di Acaia, Galione, i giudei, quelli giudei che odiavano il nome di Gesù, insorgero in massa contro Paulo e lo condussero al tribunale dicendo: costui persuade la gente a rendere a un culto a Dio in modo contrario alla legge. Amen. E fermiamo qua. Paulo, un vero cristiano, non predicava la legge. Paulo predicava Gesù Cristo risuscitato, morto e risuscitato. Lui non predicava la legge,
predicava Jesus Cristo morto e ressuscitato. E quel uomo della città è andato da Paolo e ha detto: questi predica un Dio diverso. I cristiani sono diversi. Il vero cristiano è diverso. Se sei tutto uguale, allora non sei cristiano. E eu vi lascio aqui alla prossima, che Gesù sia con noi. Leggete Atti degli Apostoli, conosci la storia vera della Chiesa cristiana, le vere dottrine sono Atti degli Apostoli, Vangelo di Gesù e le lettere degli Apostoli. E vi lascio alla prossima, rimani nella pace, nel nome di Gesù Cristo. Dio vi benedica, pace, shalom.